La signora Milva pubblica una lettera rivolta all'amministratore delegato Mediaset, per accusare il programma. Per la salute psicofisica di mia figlia spero che esca. Si firma una mamma preoccupata alla signora Milva Fiordelisi alla fine della lunga lettera aperta indirizzata a Pier Silvio Berlusconi. Tema del testo pubblicato sulla pagina Instagram di Antonella Fiordelisi il comportamento di tutta la squadra del grande fratello VIP che, a dire della madre della concorrente del reality, le sarebbe interamente ostile, arrivando a causarle dei problemi psicofisici per i quali oggi lei nutre una forte preoccupazione. Caro Pier Silvio, sono una mamma preoccupata per la salute psicofisica della propria figlia. Entrata il 19 settembre nella casa del GF VIP, in qualità di schermitrice e modella, si legge nel testo rivolto all'amministratore delegato Mediaset all'indomani della puntata che ha visto la figlia accusata anche da Orietta Berti. Premetto che ho apprezzato molto il suo intervento teso a riportare il programma sui giusti binari. Intervento dovuto. Così ho letto. Alla deriva alquanto volgare verso cui lo stesso programma si stava avviando. Detto ciò, le vorrei far presente che il GF VIP di quest'anno è stato caratterizzato, oltre che dalla volgarità, anche e soprattutto dalla crudeltà. E per crudeltà intendo non solo l'assoluta mancanza di empatia tra i concorrenti che spesso ha portato a manifestazioni di derisione e scherno. Vogliamo chiamarlo bullismo? Anche nei confronti di mia figlia. Ma soprattutto alla crudeltà avuta dagli autori, conduttore compreso, nel far sentire sbagliata una ragazza di 24 anni che quasi ogni puntata finiva in lacrime. Video Manent. Come diremo mia figlia. Pensi che mia figlia Antonella, purtroppo poco avvezza alle parolacce, è stata tacciata di eccessivo protagonismo, come se in un reality fosse un sacrilegio. E perfino di essere, come le parole, una grande provocatrice, credo che se avesse provocato in altro modo sarebbe stata più simpatica agli autori. Continua. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.